forse concentrati, però non è che tutte le volte che lo vedi mandiamo a monte tutto. Se ti sei sciolta in una nuvola di fumo. Non sapevo più cosa dire. Beh, speriamo nelle prossime, perché stasera sei stata proprio una bella sega. Ti sei alzato, hai fatto il figo, te la sei presa, te la sei portata, mo te la prendi e te la tieni. Eh sì, caro, se tu me la lasciavi, magari la portavo via io. Ma tu hai voluto fare il bell'uomo e mo son cazzo. L'ho fatto per te, ma... No, caro, per me non fare niente. Che ci penso io a far per me? Allora, senti una cosa, tu ti sei alzato, hai cantato... Non farò niente di più per te. È vero o no, Fedez, che è stata colpa sua che non mi sono cuccata la greca? Perché lui si è alzato, ha fatto... E te la sei presa tu. Allora, hai visto? Allora. Stanno arrivando, sono per te. Guarda, Elio ormai è provatissimo, sembra tornato dalla guerra del 15-18, guarda che arrivi, Elio è provatissimo. Dopo tra una giornata gli... in trincea. Scusa, così. Tra un po' gli cadono i baffi e sono cazzo. E la personalità c'era, anche hai provocato una discussione con il pubblico. Ma un bel per me no e per me sì. No. Finiremo in 20 minuti. Andiamo fuori così. Dobbiamo prendere possesso di questo programma. Ah sì, usciamo così. Esatto. È un segnale. Io in italiano e io in inglese tempo. Vediamo di fare un'unione. Quando il concorrente don't like that, no, tu gli dici per me no. Per me no. Version. Short version. Per me no. Per me no. No. Ma no. No. Per me no. Per me no. Ecco, ok, perfetto. Per me no. Per me. Se canta male. Male. Tu dici, tu sei una pippa. No, sei una pippa? Yes, perfetto. Pippa. Se lui è terrible, tu sei una pippa mondiale. Sei pippa mondiale. Brava.